5, 4, 3, 2, 1, vai! 40, sinistra 2 e più, gira 40, sinistra 5, non corda, chiude 3 più, lascia, per sinistra 3 più, per destra 3 più che diventa tornante destro, lasciala, in sinistra 3 meno tieni, per sfiora destra 4, per destra 4 meno, in sinistra e destra 4 tieni, per ritarda, sinistra 3 meno chiude, 20, ritarda a destra 4 tieni, in sinistra 3 più, per destra 3 più lunga, e subito tornante sinistro, 40, al cartello sinistra 3 più, in destra 5 stai largo, per destra 3 più, 40, al Rai ritarda poco, destra 3 stringe, lascia, bravo Mario, per destra 6, via, destra 6, sinistra 4 meno tieni, per entra, destra 3 più no, 3 più no, 30, sinistra 3 più, ritarda poco, sinistra 3 più, per al palo, importante, destra 3 più, lascia, 100, a fine muro, destra 4 meno, in sinistra 4 lascia, frena, entra a sinistra 3 meno, lunga, per destra 6, che chiude 3, che chiude 3, stai a sinistra, 30, entra nel destra 5 lungo, 60, al Rai, sinistra 3 più, per stiora tornante destro, 30, al tetto ritarda, sinistra 3 più, che chiude, e poi apre 4, lascialo 20, destra 5 meno, tieni, 30, ritarda, sinistra 2, gira, 2, gira, in, ritarda, destra 3, lunga, lunga, lascia, 30, destra 4, per ritarda poco, sinistra 3 più, 30, destra 4, per sinistra 3 più, in, destra 3 più, tieni, 20, sinistra 3 lunga, 3 lunga, per, attenzione al gradino, destra 3 meno, per, destra 2 più, entra dentro il destra, 4, 2, tempi, 4, 2, tempi, per, destra 2, subivio, per, ritarda, sinistra 2 più, gira e lascia, 40, destra 3 meno, apre, tieni, per, ritarda poco, sinistra 3 meno, cambio, in, destra, cambio, boom, finito.